alpini a fare festa con gli alpini, perché anche lui è un alpino come noi. Artigliere da montagna. Va bene, anche a me sono un artigliere da montagna. Nessuno è perfetto, No, conducente al mulo, non conducente al mezzo. Abbiamo l'onore di avere qui l'avvocato Bet, sindaco di Codogné. Adesso chiedo cortesemente al sindaco e al presidente della regione Vittorio Piemonte di dire due parole. sarebbe l'omologo di Zaia. Pare che, guardate che non è tutti i giorni di avere questi personaggi qua, per piacere. Allora, silenzio! Cari amici di Codogné, e non solo, perché qui so che siete anche da altri paesi, intanto vi saluto. Poi do un gran benvenuto ai piemontesi che sono qui in Veneto alla Dunata di Treviso. Un applauso ai nostri amici piemontesi. Un applauso ancora più forte agli amici di Caselle che sono gemellati con il nostro Questa qui è storia, questa è storia. già da Bari, la prima Dunata a Bari. Noi oggi diamo ospitalità a tutti gli alpini d'Italia, siamo orgogliosi di questa Dunata. Questa è la Dunata delle adunate, perché è la più grande e più bella, perché è a Treviso. La Dunata del Piave. Io li ringrazio che sono venuti qui a salutarci e vi auguro a tutti voi una buona sfilata domani, ci vedremo di nuovo e che sia una bella festa di famiglia, perché qui io oggi stasera sono venuto con la famiglia a festeggiare con La gli prima alpini. volta! Io vi saluto tutti, io so per esperienza, essendo molto più vecchio di lui, che se uno vuole prendere degli applausi in questi casi non deve parlare. Però volevo ringraziarvi per l'accoglienza, non posso essere del tutto d'accordo con il sindaco che dice che questa è la più bella di tutte le Dunate, perché avendo finito il mandato di 10 anni da sindaco a Torino con la Dunata del 150esimo dell'Unità d'Italia, e quella per me resta nel cuore, e per me quella resta. Al Sesto Cadore, ai tempi dei tempi, quando c'era ancora la brigata Cadore, a Belluno, a Dai di Cadore, quindi conosco i veneti, solo amore che hanno per gli alpini, solo amore che hanno per la loro terra, e quindi per questo questa è la Dunata più bella di tutte le